ha bisogno l'articolo di Anzi. Invece c'è, se non sbaglio, Francesco Masia che da ospite, ecco, vorrebbe dire due parole anche lui. Eccolo. Francesco Masia è un poeta di una prolificità eccezionale. Sì. Ecco che fa omaggio dei suoi libri a Teresa. Buona manzanata, anzi, stasera buona serata. Niente, io vedo in sardo, spero che mi comprendete a tutti e che non mi comprendete più prossimo. No, parlo in italiano per correttezza. Allora, io ho conosciuto Teresa attraverso il mondo di internet e come Teresa ho conosciuto tante altre bellissime persone, fra cui Angelo, Lussurio, Bruno, e se mi dimentico qualcheduno, Teresa, Soggiu, Alberta e via dicendo. Sono 2600, quindi è un po' difficile ricordarle tutte. Niente, con Teresa a suo tempo, nel mese di maggio, con l'ausilio di Giovanna Mulas, che è qui presente, avevamo organizzato un festival dal titolo Parole nel mondo. Si adeguava un po' a quello che trattavamo nel mondo di internet e con Teresa, collegati attraverso quel mondo meraviglioso, avevamo, con l'ausilio anche di Don Fara, che ancora non vedo, dovrebbe arrivare a breve, il prete di Tula, avevamo organizzato qualcosa a livello mondiale, in pratica, anche se partendo da un piccolo centro che era Tula. Avevamo fatto poi, l'amico Impaglione ci aveva mandato anche gli attestati come farli, e oggi ne approfitto per consegnare quello di Teresa, gliel'avevo promesso, quello di Giovanna ce l'ho in borsa. A Teresa poi avevo promesso, infatti meno male è arrivata questo mese, si trattiene, non gli bastava la valigia. Io ho scritto già 4 libri, di cui 3 di poesia e un racconto che parla della Sardegna, di un qualcosa che ci attanaglia, è un problema molto sentito soprattutto nella parte alta, di 2 amici che si incontrano, eccetera eccetera. Gli altri sono di poesie, ne devono uscire altri 2 o 3 entro metà del prossimo anno, dovrebbero essere pronti, quindi speriamo che Teresa ritorni, così gli consegnerò anche gli altri 3. Intanto gli consegno questi 4. Per Giovanna invece, la cara amica Giovanna Mulas gliel'avevo chiesto gentilmente in internet e mi aveva preparato la presentazione. Parole al vento. Vi cito solo 2 parole per farvi capire la delicatezza di Giovanna Mulas, sì. La delicatezza di Giovanna, ma io lo do sempre per scontato, tra noi parliamo di Giovanna. Cosa ho detto? No, non so, Giovanna Mulas che è presente. Sì, no, l'ho già detto prima. Scrivere e vivere. Scrivere davvero è un'operazione a rischio per chi la intraprende, per chi, dopo leggerà addentrandosi negli oscuri altrui meandri facendoli suoi, per il risultato finale di tanto sforzo, sempre eventuale. Vi sto dando proprio un accenno di quanto lei senta, in pratica, anche gli amici, quelli virtuali. Oggi ci siamo conosciuti, io sono felice come una Pasqua, perché ho visto tutti voi, ho visto e toccato l'amica Teresa, ogni domenica collaboriamo, ci sentiamo nella sua radio per far felici quel po' di emigrati che ancora sono nel mondo e che ascoltano la sua radio. Vi ringrazio.